Mi dicono su Trump, che ne pensi il venia di Trump? Sarà durissimo Ohio Ci tenessi a dirvi che all'Arizona per Illinois la situazione non è tonita Ma sta macchandito Che stasera è tosta Che lui sia una persona tutto colorato che non connetti Dice Dakota o Missouri Quello a tutta l'Oregon, se vuoi montare una Carolina, una Georgia Basta sia Virginia Pare volesse volermi in Sessipi con Indiana, una Alaska da bagno E tu gli dici ma perché guai o minchio? E non c'è niente a fare quello che gli piace coniugarsi E ciò lo aiuta Perché alla Massachusetts delle persone Mica ieri d'Island No, mica diciamo stop a Kansas No Mica dice che è Vermont o una Texas di minchia No, la gente lo acclauma Lo acclauma Io non so voi ma a me me casca un'ebraska Speriamo che Maine che non si dica Lui se ne vada proprio L'ex presidente all'Alabama lì Lo chiama Kent Aguinte Lo chiama Ma con questo non dà guai Non dà guai E se io solo incontro Wisconsin Anche se Iowa A noi l'America ci usa Sempre L'Amber Monologo A me A me A me